Mi dica sinceramente, si sente di incominciare? Con le mie forze no, ma con l'aiuto di Dio sì, se così decidono le superiore. Questo dialogo tra l'ispettrice di Padova, Suor Alessina Piretta, e Suor Aloisia Domanico diede inizio a qualcosa di nuovo nell'Istituto delle Figlie di Maria Ausiliatrice. Già da tempo i salesiani chiedevano alle superiore delle Figlie di Maria Ausiliatrice di Padova in Italia di iniziare anche in Slovenia la missione educativa per la gioventù femminile. I salesiani erano arrivati in Slovenia nell'anno 1901 e avevano indirizzato in Italia già tante ragazze con la vocazione religiosa. Finalmente, rispondendo alla domanda dell'ispettore salesiano Don Franz Walland, nell'anno 1936 vengono scelte 4 religiose slovene: Suor Aloisia Domanico, Suor Maria Lazar, Suor Jerica Repar e Suor Maria Rak, per fondare la prima comunità di figlie di Maria Ausiliatrice in Slovenia. È un inizio alquanto inusuale in un nuovo paese. Non missionarie estere, bensì vocazioni autoctone che sono maturate e sono state formate nell'ambiente di origine dell'istituto religioso. Le figlie di Maria Ausiliatrice arrivano il 15 ottobre 1936 a Ljubljana e vengono accolte dai salesiani nel loro istituto a Rakovnik. Al mattino seguente qualcuno chiede loro come hanno dormito. Suor Aloisia risponde: «Grazie, per vere missionarie anche troppo bene». Il 16 novembre, un mese dopo l'arrivo, si trasferiscono dall'altra parte di Ljubljana a Selo, dove si trova l'istituto di rieducazione tenuto dai salesiani. Subito cominciano con l'oratorio domenicale e giornaliero per le ragazze, svolgendo con cura il lavoro ordinario in cucina e lavanderia per i salesiani e i ragazzi dell'istituzione. Dopo 15 giorni le ragazze sono già più di 50. Per la preghiera utilizzano la chiesa del vicino monastero delle Carmelitane. Nella zona però esistono altri istituti di religiose. Questo spinge Suor Aloisia a cercare un altro luogo in città dove poter lavorare per l'educazione delle giovani. Finalmente trova qualche cosa nel quartiere di Prule. Il parroco di San Giacomo volentieri accoglie le figlie di Maria Ausiliatrice. Sostenute dal nuovo direttore salesiano a Selo, Don Vocic, firmano il contratto per l'affitto di alcune camere al pian terreno, un modesto cortile e un giardinetto in via Privos 4. Nel gennaio del 1938 tornano dall'Italia Suor Francisca Škrbec e Suor Maria Kmetic. Fino a quell'anno hanno emesso i voti in Italia, nell'Istituto delle Figlie di Maria Ausiliatrice, già 40 giovani slovene. Il 16 gennaio segna l'inizio dell'oratorio. In tanti ricordano ancora a lungo una grande folla di ragazze e il parroco entusiasta. Sul finire di questo primo giorno arrivano l'ispettore Ivan Špan e il direttore della comunità di Rakovnik per benedire questo modesto inizio. Tutto richiama l'inizio dell'oratorio di Valdocco. Sulla parete il crocifisso, l'immagine della Madonna e un piccolo quadro di Don Bosco. Nella prima settimana di maggio, Suor Aloisia viene a sapere che solo a pochi metri di distanza dalla casa di Privos, sulla via Karlovška, è in vendita una casa. 3 piani, pian terreno, cortile, giardino e un padiglione. Suor Aloisia vi lascia cadere alcune medagliette di Maria Ausiliatrice perché lei per prima ne prenda possesso. Il 24 maggio 1938 è una data storica che porta il sigillo di 3 eventi. Al mattino presto arriva un telegramma da Torino con l'approvazione dell'acquisto della casa. Più tardi le suore ricevono la lettera dell'ispettore salesiano con la promessa di un prestito in caso di acquisto e infine viene firmato il contratto di acquisto. Con l'ispettrice Suor Alessina Piretta sono presenti Suor Aloisia Domanico, il direttore di Selo Don Vocic e l'economo salesiano Don Lugar. Le difficoltà non mancano, tuttavia le suore cominciano subito con l'internato per le universitarie, l'oratorio, la scuola materna, le lezioni private e il doposcuola. Le attività proseguono ottimamente e poiché sono rivolte ai giovani delle famiglie più povere, vengono apprezzate anche dalle autorità.
il numero all'inizio esiguo cresca in fretta fino ad avere 45 studenti nell'internato, 130 oratoriane e 40 bambini nella scuola materna. Intanto fioriscono nuove vocazioni per l'istituto. Dopo il periodo di formazione in Italia, le superiori fanno rientrare in patria le giovani suore. Già nell'anno 1939 11 figlie di Maria Ausiliatrice lavoravano con molto fervore in 2 comunità e le richieste aumentano. Nel 1940 l'ispettore salesiano Ivan Špan chiede 4 suore in aiuto alla casa salesiana di Split. Così inizia la prima presenza delle figlie di Maria Ausiliatrice anche in Croazia. Nella cronaca, all'inizio dell'anno 1941, leggiamo: con l'insistenza chiediamo a Dio di conservare la pace nella nostra patria e di ridonarla a tutte le nazioni provate. Le terribili conseguenze della guerra si dimostrano con tutta la loro crudeltà. La situazione è molto pericolosa e le suore all'inizio di aprile del 1941 devono mandare a casa tutte le studenti pensionanti. La salute, molto scossa, costringe Suor Giulia Luskar a rifugiarsi nella propria famiglia. Suor Aloysia e Suor Maria tentano il viaggio per farle una visita, ma Suor Giulia ha già varcato la soglia dell'eternità, prima figlia di Maria Ausiliatrice della Slovenia. Il collegamento con l'Italia, a causa della situazione politica, è sempre più difficile. Nelle suore però c'è vivo il desiderio e il bisogno di rimanere unite con l'ispettoria e con la Madre Generale. Suor Aloysia visita le comunità in Jugoslavia e così tiene le suore unite tra loro. Il 9 maggio 1945, dopo l'occupazione durata 4 anni, la Jugoslavia e anche Ljubljana finalmente ottengono la liberazione. La guerra è finita, però è finita davvero? Il potere comunista ha i propri interessi. Le suore devono abbandonare la scuola materna. Suor Aloysia spesso viene interrogata, uno dopo l'altro vengono espropriati i locali in via Karloška. Nell'anno 1946 le suore devono deporre l'abito religioso. Ma il Signore non guarda all'esteriorità, bensì il cuore. Cominciano le nazionalizzazioni, prima a Selo, poi chiudono a Split e infine viene loro tolta anche la casa di via Karloška 22, che è il cuore della giovane comunità delle figlie di Maria Ausiliatrice. Inizia il periodo della dispersione in cui le suore si rifugiano presso i parenti o nelle canoniche e cominciano a lavorare nelle fabbriche o negli uffici. Nella primavera del 1949 Suor Maria Rak trova una stanza a Ljubljana, Gornji Trg, che poco per volta diventa il loro luogo di ritrovo. La chiamano Bethlehem. Nel 1953 Suor Aloysia va in pensione e si trasferisce anche lei a Gornji Trg. Con molta cautela cerca di avvicinare con più assiduità le suore, le va a trovare nei loro alloggi e di nascosto le raduna a Bethlehem di Gornji Trg. Nell'ottobre del 1958 le figlie di Maria Ausiliatrice di Rijeka in Croazia riescono a comprare una casa dove poter di nuovo iniziare la vita comunitaria indossando anche l'abito religioso. A luglio 1960 viene fondata un'altra comunità a Louran presso Rijeka. Cominciano a fiorire le vocazioni e la casa di Louran nel gennaio del 1961 diviene noviziato. Nel 1967 le prime 2 figlie di Maria Ausiliatrice si stabiliscono a Bled, dove i coniugi Zupan donano alla chiesa la loro propria casa e l'arcivescovo di Ljubljana, dottor Jožef Pogačnik, vi invita le figlie di Maria Ausiliatrice. L'anno seguente viene fondata la comunità e le suore subito iniziano con la catechesi parrocchiale e gli esercizi spirituali per le ragazze. Vi si trasferisce anche il noviziato. Le attività delle suore sono ancora sempre sorvegliate e bisogna procedere con molta cautela e segretezza. Sarà necessario aspettare ancora un po' di anni per potersi mostrare in pubblico come religiose, portare l'abito religioso e lavorare tra i giovani con un po' di più di libertà.
L'8 novembre del 1970 è il giorno in cui Suor Aloysia, nell'ospedale di Lubiana, conclude il suo cammino terreno. Da questo momento accompagnerà le suore e i giovani dal cielo. Il 3 marzo 1973 le suore firmano il contratto di acquisto della casa di Gorny Trg che sarà di loro proprietà. Anche i benefattori in questo periodo sono molto attivi. La signora Anica Pelz nell'anno 1984 dona alle figlie di Maria Ausiliatrice la propria casa a Rakovník. La missione delle figlie di Maria Ausiliatrice vive una prima fioritura già negli anni 70, ma ancora di più negli anni 80. Nell'anno 1974 viene aperta la casa delle suore a Želimlje con il lavoro presso la cucina dell'Istituto Salesiano. Nell'anno 1985 la comunità di via Rakovníška 21 a Ljubljana. Nel 1987 le suore sono a Radlje ob Dravi nella casa della benefettrice Martina Škafar e nel 1991 a Murska Sobota nella casa che viene loro donata dalla signora Maria Žitnik. Questo periodo è segnato dalle nuove partenze per le missioni. La prima è Suor Agata Kociper e negli anni successivi Suor Milena Zadravec, Suor Marieta Zanković, Suor Marica Jelić, Suor Zvonka Mikec e Suor Ljudmila Anžić. È il tempo del primo oratorio nella parrocchia di San Giacomo a Ljubljana, il tempo dei festeggiamenti del cinquantenario dell'arrivo delle figlie di Maria Ausiliatrice in Slovenia, insieme con la superiora generale Madre Marinella Castagno nell'anno 1986. Il tempo del ritorno alle radici salesiane del centenario della morte di Don Bosco nell'anno 1988. Anche negli anni 90 il Signore opera dei miracoli tramite le figlie di Maria Ausiliatrice. Il 24 agosto 1993 viene eretta l'ispettoria sloveno-croata Santa Maria di Bresie, con sede a Ljubljana. Nel 1996 è aperta la comunità presso l'Annunziatura a Ljubljana e nell'anno seguente si svolge la visita della superiora generale Madre Antonia Colombo. Quest'ultimo periodo di attività è segnato dalle innovazioni tecnologiche, l'inizio della prima pagina web ispettoriale, dalla fondazione dell'ente Dominica e dell'organizzazione Vides Slovenia con il volontariato missionario in Angola, dall'inizio delle attività della nuova Marindom Casa di Maria a Bled e del pensionato per le universitarie Aloysia Domanjko a Gornji Trg, Ljubljana, dalla fondazione della nuova comunità a Novo Mesto e non ultima la visita della superiora generale Madre Yvonne Rengois nell'anno 2010. L'ultimo traguardo nella storia delle figlie di Maria Ausiliatrice è la visita del rettor maggiore dei Salesiani, Don Pascual Chávez Villanueva, il 18 settembre 2011, che in questa occasione inaugura la stanza memoriale di Suor Aloysia Domanjko a Gornji Trg, come ricordo dei 75 anni dall'arrivo delle figlie di Maria Ausiliatrice in Slovenia. Siamo felici anche per la nuova biografia di Santa Maria Domenica Mazzarello, dal titolo Koliko je ura, che ore sono, scritta da Carmen Jenić, salesiana cooperatrice. Sono passati 75 anni. Se dovessimo arrivare di nuovo, non potremmo riconoscere e credere tante cose. Sempre si è sentita la mano di Dio che guidava nella giusta direzione e l'intercessione dei fondatori San Giovanni Bosco e Santa Maria Domenica Mazzarello. Fa, o Signore, che alle figlie di Maria Ausiliatrice non manchino le forze, che siano buone, umilmente buone, come raccomandava Suor Aloysia, che sicuramente le accompagna con la intercessione, che anche le nuove vocazioni siano sufficienti per tutte le necessità. Chissà che cosa succederà nel nuovo centenario e nel nuovo millennio. Il sistema preventivo di Don Bosco rimarrà importante. Non basta amare i giovani, bisogna che essi sentano che sono amati. Ci attendono nuovo tempo e nuova storia.